fino all'Emirates Palace, l'albergo famoso qui. Questa zona si chiama Abu Dhabi Corniche, via mare, circa 6 km di lunghezza. 6 km di lunghezza, e vediamo la maggior parte delle banche, delle grandi aziende, uffici dentro questi grattacieli che danno sul mare. Invece dentro la città le case sono basse, che la gente del posto abitano dentro le ville, se loro comprano le ville o prendono queste ville regalate dal governo perché hanno il diritto di una casa, una villa per ogni famiglia o anche ogni coppia quando si sposano, iniziano la loro vita con questi regali dal governo. Abu Dhabi ha circa 2 milioni di popolazione, 2 milioni, 400.000 solo di Abu Dhabi, 400 l'isola si chiama Urdu. Qui c'è una isola si chiama Lulu Island, Lulu in arabo, le perle in italiano, l'isola delle perle, una di 2 isole artificiali, perché hanno fatto queste 2 isole per proteggere questa spiaggia, perché questa spiaggia ci sono tante attività sportive, anche fanno l'offshore Formula 1, le corse delle barche su questa spiaggia. L'Emirato di Abu Dhabi ha 90% del petrolio degli Emirati Arabi Uniti, circa 70.000 milionari vivono a questo Emirato, un Emirato molto ricco che aiuta, finanzia gli altri Emirati. Abu Dhabi ha il petrolio per i prossimi 150 anni, però dal momento loro non pensano di consumare questa ricchezza temporanea del petrolio. Qui sfruttano le energie rinnovabili, e c'è una città vicino all'aeroporto di Abu Dhabi, dipende dall'energia solare, si chiama Masdar City, e anche le macchine dentro questa città dipende dall'elettricità, le macchine, non fanno le macchine di entrare per pulire l'ambiente dentro questa città. Anche sfruttano l'acqua del mare per produrre energia elettrica, e anche fanno la desanizzazione. Entriamo nella casa della gente del posto, loro offrono sempre il caffè senza zucchero e il dattero, dalla mano destra il caffè, mano sinistra il dattero, e vediamo anche una usanza che loro, quando l'ospite finisce la visita, danno acqua di rosa le mani per pulire le mani, e anche usano sempre l'incenso dentro le loro case, specialmente anche il venerdì come domenica, tanti preferiscono di vengono con la macchina circa un'ora, con la macchina, la strada da Abu Dhabi a Dubai circa 150 km di lunghezza, però la gente risparmiano dell'affitto qui e abitano fuori di Abu Dhabi. Ogni emirato di questi 3 emirati, Abu Dhabi, Dubai e Sharjah, ha la sua compagnia aerea che non è permesso di atterrare all'altro emirato. Abu Dhabi ha la sua, si chiama Etihad Airways. Etihad significa in italiano unione. Questa è la compagnia nazionale degli Emirati Arabi Uniti da 2003, e lo sponsor di Formula 1 qui, lo sponsor di Manchester City, la squadra inglese, che adesso hanno circa 50% di Alitalia, che hanno comprato da un mese o questi giorni, hanno comprato circa 50% di Alitalia, Etihad Airways. L'altra compagnia, la compagnia si chiama
la famosa Emirates, quella di Dubai. Emirates hanno una sala dentro l'aeroporto di Dubai che solo per aerei con 2 piani, si chiama Airbus A380. 555 passeggeri, c'è camera di spa, camera di cinema, tutto di cricket, anche di tennis. Qui il calcio, anche sport famoso qui, ci sono tanti allenatori famosi. Zenga allena una squadra qui a Abu Dhabi, si chiama Al Jazeera. Il Jazeera è un nome come il canale televisivo famoso Al Jazeera. Il Jazeera in arabo significa in italiano l'isola, dove c'è qui Jazeerat Saadiyat, l'isola della felicità, che sarà un distretto culturale multinazionale dove fanno una copia del Louvre, Guggenheim, Museo Marittimo. Oggi è mercoledì, un giorno di lavoro, così il parcheggio vicino a uffici pieno, il parcheggio come in Italia con pagamento, un'ora 2 dirham, però se qualcuno non mette il ticket c'è la multa 100, anche un'altra 200 dirham, 20 o 40 euro la multa. Golfo Arabico, la città di Giardini, e fiori. Questi mesi invernali sono strade, però nell'estate altri tipi di piante che resistono il calore del sole. Questa è recensione di palazzi, gente della famiglia reale o anche stranieri. Ci sono anche la residenza come si dice, bodyguard della famiglia reale, guardie del corvo. Tutta questa zona si chiama il Boten Area, che c'era un posto per fabbricare le barche caratteristiche di legno. Adesso c'è una marina, sono progetti moderni, ci sono i palazzi di questa famiglia reale che si chiama Al Nahyan. Questa famiglia da 1791, lo sceicco attuale numero 14 di questa famiglia che governa Abu Dhabi. Tutta la gente, non per esempio non per lo sceicco, per il suo palazzo, per tutti. L'Emirato del Sharjah, l'Emirato del Sharjah ha una scultura islamica che uffici statali, l'aeroporto a forma di una moschea, però per conoscere questa moschea, questo ufficio, sempre la moschea ha una torre, si chiama minareto, con un simbolo di mezzaluna o circolo come il simbolo del calendario lunare. Quelli che hanno questi stipendi, la vita è stata cambiata radicalmente, anche l'autostrada tutta illuminata, 150 o più di 300 km tutta la strada illuminata di sera. Ecco l'Emirates Palace, una delle cuore di Abu Dhabi, questo albergo. E questa è l'entrata del VIP, alla sinistra, l'entrata di persone importanti come presidenti e re di altri paesi. Quando vengono qui stanno dentro questo, entrano da questa entrata.